A mio avviso purtroppo il problema è strutturale, quindi abbiamo una nazione che è in profonda crisi, nonostante che il Veneto in qualche modo riesca a reagire, ma i consumi interni non funzionano, la disoccupazione non cala e di conseguenza io sono molto preoccupato. Nel giorno del suo 50° compleanno, in cui sono state premiate anche 7 aziende che si sono distinte, Unioncamere del Veneto ha presentato il rapporto annuale con una fotografia sulla situazione economica della nostra regione. E nonostante qualche segnale di ripresa ci sia, non è ancora abbastanza, soprattutto se rapportato all'andamento del paese. Il Veneto cresce anche un pochino più dell'Italia, ma ovviamente stando nello stesso paese, avendo questa, questa ancora che ti frena, ovviamente il Veneto riesce per qualche punto decimale ad andare meglio dell'Italia, ma ciò non basta. Una ricetta per crescere ci sarebbe. La medicina, l'unica medicina, noi lo diciamo da anni, se si fosse fatto, è la riduzione di questo residuo fiscale, cioè di quello che il Veneto, la Lombardia, l'Emilia Romagna, che sono i motori dello sviluppo in questo paese, regalano al resto dell'Italia. Va bene la solidarietà, ma la solidarietà non può essere il suicidio di un paese, quindi se noi non riduciamo il residuo fiscale le nostre imprese saranno sempre in una competizione sleale con quelle invece di aree ricche dove al massimo si dà il 10%. Di qui un messaggio al presidente Zaia. Bisogna cambiare l'idea che in campagna elettorale si è disposti sempre ad ascoltare tutti e anzi ad accogliere le istanze di tutti, ma poi quando si comincia a governare magari spesso si fanno scelte che magari non in linea con quanto promesso. Io credo che Zaia sia una persona seria e per bene, Unioncamere è disposta al confronto con lui, le imprese anche, chiediamo a lui soprattutto assessori competenti e iniziare un percorso di confronto costante per migliorare ancora di più già un Veneto che è in una posizione, in una classifica molto alta rispetto ai paesi del mondo.